Guardate lui, non dovete toccare la sedia, chi tocca la sedia viene... No, no, eliminato, no, viene... Ok, quando parte la musica dovete camminare avanti senza superarvi e senza toccare la sedia. Se vedo io, se lo vedono loro, non c'entra niente, loro è come se non ci fossero. Se la vedo io, qualcuno che tocca la sedia, eliminato, va bene? Non bisogna superare quello che c'è davanti, ok? Quando la musica si ferma dovete sedervi dove volete, va bene? Se c'è una sedia libera là, si va là, adesso è solo per partire così, poi il gioco si mischierà sicuramente. Alla fine contiamo gli ultimi dieci, ok? Vince, vince, ovviamente chi resta alla fine. Ok? La musica la stopperò io senza guardare, naturalmente, chi, dove siete. Ragazzi, guardate che rispettino le regole, non toccare la sedia, non correre, non superare, ok? Va bene? Neanche la sedia non si può toccare. E chi si ferma durante il cammino, magari si ferma per restare indietro, anche qua l'ho eliminato, eh? Va bene? Io naturalmente non posso guardare, quindi vediamo com'è. Secondo me la sedia, quando... Sì, sì, guarda la sedia. Secondo te? La sedia è stata tolta? Sì. È un po' violetta la sofia. Sì, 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 è un po' violetta la sofia. la maria Devo fermare. Devo fermare. Giro, giro, tondo, il mare è in fondo, tonda la terra, tutti giù per terra. Giro, giro, tondo, l'angelo è biondo, biondo è il grano, tutti ci segniamo. Viro, numero, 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 patri, come vadovo e rincavo, se sei felice tu lo sai vai tutti insieme fatti le modi, fatti i piedi, fai un salto se sei felice tu lo sai e non serve non dovrai se sei felice tu lo sai, ciao su avanti, forza, su se sei felice, se sei felice, se sei felice fatti le modi, fatti le modi, fai un'obiettiva stasera questo è venire mi proteggevi frattura wonders Fa il caffè con la cioccolata, poi ci mette la marmellata, mezzo chilo di cibo e di quanto ci si crea la bella, se le ali di calcane e poi dice che il caffè è. Il giro della trombola e il salto del camburo, il volo della nodola, le mani contro il muro, il passo del cambello... E' forte come troppo. E' forte, lascia piede! Ma come c'è il fa piede poi? Ma lascia la bambina al piede. Adesso il santo. E' la bambina! E' tutto eliminato! E' tutto in a dentro! Ecco, adesso! E non si è saluto! Vervio eliminato, qualcuno di Vervio? No! Bravo Vervio! Bravo Vervio! Bravo Vervio! Bravo Vervio! Sì! No! Bravo Vervio! Poi! Mi sono iscritto a danza, l'ho fatto per la panza, l'antipa era un po' troppa, a volte il troppo scoppia, sì, l'ho fatto per la panza. Vila, si rova. Si è giocato tutto il passino. Non avevo troppa panza, mi sono iscritto a danza, mi sono appassionato e questo è il risultato. Dai, ti insegno un po' di mosse, che movimento, e che le dite ci cadrà. Non dico, ci cala la panza Il giro della trottola Il salto del canguro Il volo della lodola Le mani contro il muro Il passo del cannello Il cannello Mezzo La prossima sedia Porta la tua mano La paura viene dal mare Ah no, stiamo scherzando Siete pronti per la Pesciolino Dance? Disegni un ballo Se lo vuoi così Puoi farlo insieme a noi E' difficile, vedrai In queste giorni parerai Trovo un po' di fantasia E' presto come per magia Ti basta un po' e già sarai Fuori al mare Allora dai saluto ai polipi Le ostri che consiglio Tutte le anguille poi Chi è passato in mezzo Allora tu hai una vita Quindi puoi usarla adesso In piedi Non togliete la sedia Non c'hanno in mezzo Aspetta di una vita Non ti chiedo No Ami Ma David Sėras Sίνa C'hai clone Grazie a tutti. Grazie a tutti. Allora, avanti, stai dentro, stai dentro ancora. Tu vieni? Allora, avanti, stai dentro, stai dentro, stai dentro, stai dentro. Allora, avanti, stai dentro, stai dentro. Allora, avanti, stai dentro, stai dentro, stai dentro. Allora, avanti, stai dentro, stai dentro, stai dentro. Allora, avanti, stai dentro, stai dentro, stai dentro, stai dentro, stai dentro. Stai dentro, stai dentro, stai dentro. Stai dentro, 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 stai dentro. Vieni? Saltellare, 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 saltellare con i piedi uniti, saltellare, saltellare, forza, saltellare. Saltellare, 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 saltellare a zampa di gallina a zampa di gallina camminare su un piede solo a zampa di gallina forza un piede solo chi con i piedi eliminato a zampa di gallina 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 e cattive sono, cattive! Siamo al trentesimo giro, ragazzi! Ne mancano... ...venti! Mazzo, eliminata! Eeeh! Un po' di spinta che vuole, eh! Dubito alto ci sta nella sua segna! ...RRRRRRRRR! Che lì, meno! Che i buoi! Rafa! Oh, che i buoni! Oh, che i buoni! Oh, che i buoni! Che i buoni! Che i buoni! Oh, che i buoni! Rafa! Grazie a tutti. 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 Dai, lo facciamo. Dai, dai. Avanti, avanti. Silenzio. Piedi. Piedi. Giocare, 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 giocare. I piedi. Non vale, non vale. Non vale, non vale. Correre, correre, correre. Tocca la serie benissimo, perfetto, in piedi. Tranello, tranello. Non vale, non vale. È un gioco, va bene, è un gioco. Va bene? È un gioco. a tutti, tutti fuori dal campo, a tutti, tutti fuori dal campo, tutti fuori dal campo, tutti fuori, a tutti fuori ho detto, sei io. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Correre, correre, non ci si può fermare. Grazie a tutti. Ancora una, ancora una mista, lasciate giù le sedie. eliminato soprattutto gli applausi peggio che allo stadio peggio che allo stadio peggio che allo stadio facciamo tutti e due piedi vieni dentro tagliate tutti e due vieni dentro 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 Sì, fanno al muro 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 Fanno al muro Sì, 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 fanno al muro Grazie!